La mobilità è un settore in netta trasformazione, che affronta il cambio di paradigma dovuto alla situazione pandemica e al contempo si trova a dover intuire le scelte giuste per un futuro sostenibile. Anche i grandi gruppi della marca trevigiana, come il gruppo Carraro, hanno vissuto un anno anomalo, ma anche ricco di opportunità. Per il 2022 si prospetta un altro fenomeno che l'abbiamo anche sentito, l'abbiamo letto sui media, è la mancanza dei componenti elettronici. Un problema che deriva direttamente dal lockdown, che ha creato a livello mondiale la carenza di componentistica. Sappiamo quanto difficile è ottenere un semplice televisore così come uno smartphone, hanno avuto tempi rallentati, c'è stato l'aumento addirittura del costo di questi prodotti e indirettamente ha colpito anche l'industria dell'automotive. Mancando la centralina, mancando l'alzacristalli, mancando il cockpit del cruscotto, si ottiene un fenomeno di rallentamento di produzione e questo ha comportato la mancanza di disponibilità dei veicoli, cosa che si sente ancora di più nel veicolo industriale, tanto che la produzione è stata pressoché sospesa e attualmente lo è ancora e riprenderà a pieno regime soltanto alla fine di quest'anno. Paradossalmente si è creato un fenomeno molto particolare all'interno della nostra struttura. Abbiamo raccolto un sacco di contratti, quindi abbiamo in termini tecnici un grande inevaso di prodotto che verrà distribuito soltanto a partire dalla metà di quest'anno verso la fine di quest'anno e tornare a regime soltanto nel 2023. In particolare il settore che io curo, il veicolo industriale, o per meglio dire l'autocarro che noi tutti conosciamo, ci ha permesso di raggiungere numeri ragguardevoli, parliamo di 700 unità, comprese tra gli autocarri pesanti e i veicoli commerciali. Complessivamente a livello di gruppo, insieme alle autovetture, insieme anche ai veicoli usati, abbiamo concluso l'esercizio in 5.400 veicoli venduti. Possiamo dire che c'è stata una grande richiesta da parte del pubblico, unitamente anche a una grande energia della Carraro. Queste 315 persone che lavorano all'interno della nostra concessionaria sono la vera forza, la vera risorsa e quello che dice sempre mio padre, poi il presidente Francesco Carraro, possiamo fare i computer che vogliamo, le tecnologie che vogliamo, ma senza i rapporti sociali e senza i rapporti interpersonali non si arriva da nessuna parte. Quindi possiamo dire che grazie ai nostri collaboratori sono stati raggiunti questi grandi risultati. È stata una grande sorpresa che nel 2021 proprio ci ha aiutato nel raggiungere un buon bilancio anche il fatturato medio delle vetture che abbiamo vendute. Quindi tante vetture sportive AMG, ma anche altre vetture importanti, vedi le serie S, le classi E, i SUV, tutte vetture che hanno permesso di aumentare il fatturato medio. Mercedes per il futuro, come tutte le case, vuole andare verso un prodotto che sia redditizio per loro che producono. E per questo motivo hanno lanciato una politica del lusso. Il lusso qua in Italia è una parola che magari a qualcuno può anche dar fastidio e viene interpretata in maniera sbagliata. Quindi la traduco in vetture più complete, più accessoriate, che costano anche un po' di più, ma che non è proprio il lusso come intendiamo noi italiani, quindi inarrivabile. Sono vetture sempre che vanno una certa fascia di clientela, ma non piccola, non sono nicchie, ecco. Spesso si parla dell'elettrico come soluzione ideale, anche a breve termine, ma i limiti sono ancora molti e alcuni sembrano inevitabili. Restano ancora grandi dubbi, insomma, su quale sia il futuro della mobilità. Ancora oggi credo che nessuno abbia la risposta esatta. Generalmente si punta a questa mobilità elettrica, però ci sono grandi limiti, specialmente per quanto riguarda le infrastrutture e quindi anche noi ci stiamo chiedendo quale sarà la strada e quando in particolare, perché tutti
ne stanno parlando come se fosse qualcosa che accade domani mattina, ma io sono convinto che ci vorrà ancora degli anni per avere una transizione. Mercedes ha prodotto per 130 anni motori endotermici, quindi alimentati a gasolio o a benzina. Adesso noi siamo pronti a una nuova rivoluzione, che è quella dell'alimentazione tramite l'energia elettrica. C'è un altro scenario che secondo me sarà la vera svolta del futuro. L'idrogeno ha questo grande vantaggio, ci evita la penalizzazione della colonnina elettrica. Noi in Italia abbiamo un sacco di colonnine che attualmente addirittura non sono predisposte per i motori del futuro. E per evitare appunto questa grande difficoltà di reperimento dell'energia elettrica, e sappiamo quanto sia problematico perché l'Italia stessa compra l'energia anche dall'estero, per evitare appunto questa rete dispendiosa di queste colonnine, per il veicolo industriale verrà perfezionata la tecnologia a idrogeno, e questa tecnologia permetterà di avere dei range di distribuzione del veicolo oltre i 1000 km. Io credo che prima di tutto ci vorrà una grande forza politica e che ci sia proprio della gente che governa, che capisca realmente qual è la strada giusta per tutti noi. Dopodiché chiaro che devono dare gli incentivi per poter spingere le persone ad andare su quella strada, e oggi come oggi purtroppo ancora questi incentivi vanno e vengono, e quindi il mercato dell'elettrico per esempio decolla appena ci sono gli incentivi, poi si ferma completamente quando non ci sono. Quindi siamo tutti un po' ecologisti, ma alla fine ragioniamo che tanto col portafoglio. Il gruppo Carraro è stato anche quest'anno premiato dalla casa produttrice per le eccellenti valutazioni ricevute nel campo dell'assistenza. Nonostante il livello di tecnologie presenti nei nuovi veicoli, quindi, a fare la differenza sono ancora anche le officine. Un elemento molto importante della Carraro è l'after sales, le officine per intenderci. È un po' il DNA della nostra azienda e il DNA della nostra famiglia. Nel 1965 mio padre ha aperto a Tai di Cadore la prima officina, e da allora non ha mai smesso di aprire centri di assistenza, unitamente anche ai centri di vendita. L'after sales per Carraro è veramente importante. Più del 55% delle persone che lavorano nel gruppo sono dedicate all'assistenza, quindi circa 160-170 persone tra meccanici, impiegati degli uffici tecnici, reparti delle garanzie, i magazzini, i ricambi. Ci tengo a sottolineare che noi siamo concessionari ancora dal 1976, non abbiamo mai smesso di rappresentare questo marchio, ed oggi all'interno delle nostre strutture è l'unico marchio premium rappresentato. Non abbiamo altri marchi che possano creare contrasto, diciamo, competizione all'interno delle nostre strutture, quindi siamo fedelissimi al marchio Mercedes. Questa fedeltà ci ha ripagato perché recentemente abbiamo ricevuto un premio importante, un premio che riguarda il CSI, il Customer Satisfaction Index, ovvero l'indice di soddisfazione della clientela. A quanto pare siamo i primi in Italia. Con auto più affidabili e longeve, con i leasing e i noleggi, anche il settore dell'usato si è sviluppato, tanto che il gruppo Carraro ha scelto di creare una vera e propria cittadella dell'usato, destinata sia all'offerta degli autocarri che delle vetture. La struttura di Nervesa della Battaglia, diciamo un po', è il fiore all'occhiello del gruppo Carraro. Qui abbiamo tre elementi distinti. L'unità dove siamo adesso, dei veicoli industriali nuovi, dove c'è la vendita sia del truck che dei van, con l'officina e il magazzino che abbiamo visto. C'è l'altra unità che adesso andremo a vedere, che è rivolta all'usato dei truck, e la grande novità è stata l'apertura di questo nuovo centro destinato all'usato vetture. È un'area molto vasta di 22.000 metri quadrati, appunto dedicata tutto al mondo delle vetture. Qui invece siamo al centro usato truck,
è uno degli elementi più importanti della nostra gestione dei veicoli industriali. Grazie a uno staff rinnovato abbiamo cambiato completamente rotta, ora veramente possiamo contare su un centro efficiente che ha raccolto ben 450 veicoli come vendita nel 2021 e si prospetta con un futuro decisamente roseo, perché abbiamo stretto dei rapporti di collaborazione con fornitori da tutta Europa che ci permettono di avere la fornitura di truck usati, di van usati, di ogni marca e modello. Allora, noi sono tanti anni che operiamo nel mondo dell'usato e eravamo fra i pochi concessionari a suo tempo che vendevano più usato che vetture nuove, proprio perché ci crediamo, abbiamo sempre trattato il prodotto come fosse una vettura nuova, garantendo il chilometraggio, dando una certificazione delle vetture. Recentemente, con tutto quello che si sente e con le prospettive future, cioè che le autovetture nuove sempre di più potranno essere acquistate tramite internet, tramite il web, allora abbiamo pensato che, visto che il lavoro credo che lo sappiamo fare da una vita e i clienti ormai ci conoscono, ci rendiamo disponibili a servirli sia per l'acquisto dell'usato che magari queste case che vendono tramite web non effettua, e quindi ci occupiamo noi dell'acquisto, e poi anche nella rivendita. Noi abbiamo dei prodotti con vari chilometraggi, di vari prezzi, ma abbiamo delle vetture tipo le Mercedes e anche altri modelli, vedi Audi, BMW, insomma tutti i modelli, i marchi più importanti che hanno chilometraggi molto bassi e delle caratteristiche che si avvicinano al nuovo. Quindi, coperti da una ottima garanzia, abbiamo della clientela che ci segue anche con delle vetture usate e, come si dice qua in zona, sanno che qui da noi non prendono una fregata, insomma, ecco, quindi vengono tranquilli. Oltre all'usato ci sono altri reparti dove la Carraro si è specializzata ed è uno dei motivi di forza che ci ha permesso di raggiungere appunto questi grandi risultati del 2021. Parlo del settore del calcestruzzo e abbiamo stretto una collaborazione con due importanti supplier, quindi fornitori di allestimenti nazionali, a carattere nazionale e internazionale, e questo ci ha permesso di aprire uno scenario dove effettivamente non eravamo forti in passato ed oggi stiamo veramente raccogliendo notevoli risultati. L'altro reparto è la specializzazione di veicoli destinati all'utilizzo pubblico, municipalizzate, trasporto di rifiuti, così come l'Unimog che è un veicolo speciale che serve per la pulizia delle strade, lo sfalcio dell'erba, lo sgombero della neve, e questo ci permette di assistere enti pubblici, regioni, vigili del fuoco, esercito e altri importanti enti. Il 2021 è stato un anno ricco di insidie, di incertezze, ma anche di opportunità, e le opportunità saranno l'elemento forte che ci aspetterà per le sfide del 2022.